Che giornata adorabile. Il grande parco vende liquido sotto l'occhio avampante del sole, come sotto il dominio di amore e la giovinezza. L'universale uscir fuori di sé delle cose si esprime senza un suono. Le foglie, anche loro, sono come in un sonno. Diversa dalle feste degli uomini, qui c'è un'orgia silenziosa. Si direbbe che una luce sempre crescente faccia scintillare più e più gli oggetti, che i fiori inebriati ardano dal desiderio di rivaleggiare con l'azzurro del cielo nella forza dei loro colori e che il calore, rendendo corposi profumi, li lascia scendere verso il sole come fumi. Eppure, in questo universale godimento, ho visto un essere angosciato. Chi ami sopra ogni cosa. Parla, uomo enigmatico. Tuo padre, tua madre, un fratello, una sorella. Non ho né padre né madre, né fratello né sorella. Gli amici. Usate una parola il cui senso fino ad oggi mi è rimasto ignoto. La patria. Non so sotto quale latitudine si trovi. La bellezza. Ah, vorrei amarla, la dea, l'immortale. L'oro? Lo odio come voi odiate Dio. Ma allora cosa ami, straordinario straniero? Cosa? Le nuvole che passano laggiù, laggiù. Le nuvole meravigliose. Thank you.